Complimenti, complimenti al nostro caro Max, bravo! Testa di cazzo! Vattene dai coglioni! Vattene dalle palle! Idiota sportivo! Idiota! Ameba! Idiota! Allegriani! Dove cazzo siete adesso? Dove siete? Dove siete? Sta portando i risultati di sto grande cazzo! La mia paura che rinnovi c'è e rimane perché non voglio rimanere fregato come l'anno scorso quindi preferisco partire negativo e poi avere una bella sorpresa però sta di fatto che da prigionieri di una fede, quella bianconera, a prigionieri di un incoglionito il passo è breve perché purtroppo è così, di un sopravvalutato Cacciatelo su giuntoli, non mi piace, speriamo che sia una cosa di facciata Cacciatelo subito a quello che è come al Lippi, 400 presenze Mando in vergogna, ma io mi avessi vergognato ragazzi, mi avessi vergognato Mi viene il vomito, mi viene il vomito, ma come si fa? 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 Io non ce la faccio più, non ce la faccio più Anche dalla voce si capisce che sono deluso, ma non deluso, arrabbiato Perché questi cazzi di personaggi qua, questi due cazzi di personaggi qua, porca troia, questi due cazzi di personaggi qua Non ci hanno capito un cazzo Non li guardate, non li criticate i giocatori Io Sandro, che è l'uomo di Allegri, l'ha messo lui Beh, purtroppo lui vede il calcio a modo suo Lo vede a modo suo il calcio Ma Sandro era un grande giocatore quando l'abbiamo preso Poi Cammin facendo lo ha distrutto anche lui E distruggerà tutti, distruggerà Idis, distruggerà Alcaraz, distruggerà tutti E mentre Giuntoli dice, noi vogliamo programmare con Allegri Che si deve andare a fare un culo anche Giuntoli a questo punto Noi non cambieremo mai, perché gli Scudetti non li ha vinti Allegri Gli Scudetti li ha vinti la Juventus E la Juventus li ha fatto grandi Allegri, Allegri è questo Porca di una puttana, adesso stavo per partire e la bestemmiano Ma tu non vedi cosa fa questo allenatore Ma non vedi cosa fa questo schifoso Ma proprio te non te ne frega un cazzo di questa Juventus Se tu continui a tenere questa merda in panchina Perché questo è una merda Vuol dire che a te della Juventus non frega un cazzo Mandalo via e là piuttosto non mettere nessuno in panchina Lassa lì che vadano i ragazzi in automatico fino alla fine della stagione E poi se ne riparlerà Perché con questo non combinerai mai un cazzo con questo qua Perché questo è matto Questo qua è matto È matto Porco Gente che va ancora allo stadio a dare i soldi a questa società Ma basta, ma svegliatevi Questi non meritano nulla Questi non meritano finché C'è questo coglione in panchina Questo cane, questa meba di merda in panchina Eh? Basta, disertate lo stadio Non è possibile, non è possibile andare avanti Questi sono quasi tre anni che si va avanti così Tre anni di schifo E voi, cari tifosi, accettate tutto questo? Accettate tutto questo? Basta Io mi sono rotto i coglioni E c'è gente, tifosi, da io che vogliono ancora questo pseudo allenatore in panchina Ma che c'è? Madò, madò Perché se tu ascolti sto demente Sei ancora più coglione Perché se ti che dici? Se Allegri ti dice buttati in un pozzo Tu che fai? Te lo ascolti? A sto coglione? Avete rotto i coglioni voi giuventini a difendere l'indifendibile? Alla faccia degli giuventini che difendevano l'indifendibile Tre anni fallimentari di un allenatore finito Arrivato al capolinia Che non ha un briciolo di idea tattica Non ha un briciolo di novità nel calcio che propone Sempre la stessa cosa Sempre compassata Sempre senza un'idea Per me va sbattuto fuori Cioè, come entra alla continassa? Boom! T'niai Come entra alla continassa? Cioè, senza leggere e scrivere Senza pietà Senza pietà Ne ha fatte troppe Ma troppe A me no Ma sta prendendo in giro tutto il mondo bianconero Con quelle conferenze stampa Ride pure Ve lo vorrei far vedere io quello lì Allegri Quindi Siamo andando a calci nel sedere Allegri out Allegri anni out Abbiamo vinto Più di cosa non si può fare Se la stampa Se i vari Balzarini Che adesso iniziano a cambiare bandiera Guardatelo Che Balzarini adesso Ha detto che forse non rinnoverà Però dopo due anni e mezzo Dopo due anni e mezzo L'ho detto Infatti era per questo che io Ero sconsolato amici miei Se la stampa lo difende Se la società lo difende Io cosa posso fare di più? Cosa posso fare di più? È due anni e mezzo che dico che fa schifo Giuntoli Tiago Motta Giuntoli Tiago Motta Oh Presidenti lo state vedendo A calci nel culo Merda Che schifo Che schifo Che schifo Fanculo Le sue battutine Signi Vai a fanculo Vai a fanculo Pure un coglione come le ladani Ha ragione su di te Un coglione come le ladani Ha ragione su un coglione come te La verità è una Che padre tempo Come sempre Opera In silenzio Buonanotte E viva il football